Sì, io ho scommesso una cosa. No, ma mia moglie è in un posto dove vede la televisione. Sì, ma no, io a tuo favore, siccome ho visto che quest'estate sei dimagrito, so che tu hai tutte le donne vicino che sono super gini, che ho detto, io scommetto che riesco a sollevare Jerry. Dai, dai, via, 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 via. Giù? Non so, prendi. La presa. Ammazza! Sei un ficello! No, sei fortissimo a voi. È vero, dimagrito molto. Molto, è vero. È le quiccioni che fa dimagrito. A parte il fatto che voi non vi siete accorti, ma io mi sono dato un colpo di gamba e mi sono librato nell'aria circa 7-8 secondi, così come palla nuotista.